Questa sera presentazione della guida 2014 delle Osterie d'Italia e anche una serata speciale dedicata ad un'amica che è Sara Moranduzzo e ne parliamo con la presidente dell'associazione La Biblioteca di Sara, Cristina Savi. Sì, stasera abbiamo ricordato Sara Moranduzzo che era una mia carissima amica, oltre che una collega, e che ci ha lasciati quasi 2 anni fa. In suo nome abbiamo fondato un'associazione che si chiama La Biblioteca di Sara, che è un progetto avviato nell'ospedale di Pordenone ed è un progetto di prestito libri a pazienti oncologici. Il progetto è stato avviato 1 anno fa, sono stati prestati oltre 150 libri. Ogni volta che è stato prestato un libro è stata ricordata Sara, ma Sara è stata ricordata anche attraverso molte iniziative, a testimonianza dei tanti interessi che lei aveva e che costituivano la sua personalità così particolare, e che erano la musica, che era il cinema sicuramente, che erano i libri, ma erano anche in generale tutte le cose belle e buone e genuine e magari del territorio, come appunto i prodotti che sono stati presentati stasera. Sara ha scritto per la guida Osterie d'Italia ed è quindi stato un modo molto bello per ricordarla, e noi siamo molto contenti e ringraziamo tutti.